con i tuoi occhi a volte osservo il mondo le immagini brucianti che veloci danzano in fretta un folle girotondo mentre d'intorno non ti arrivano voci attraverso il tuo specchio mi confondo ubriaco di te che a mille croci passi rasente il tempo di un secondo senza fermarti ai loro piedi atroci mille domande a cui più non rispondo mille sguardi del cielo più tagliente non possono ferirti nel profondo tu Don Quixote penero e potente nel cui sorriso io stanco mi nascondo tu sei sempre tu il resto è gente